Ahahahah! Ahahahah! Sapete, lo sbuto dei negri è il migliore, per lucidare le scarpe è un dato di fatto. Sono l'uomo da ridere, l'uomo delle pulizie, l'uomo di strada, l'uomo lustra scarpe, sono un uomo negro, guardatemi ballare! Lo sbirro è bianco! L'affitto è bianco! Il padrone di casa è bianco! Detro! Fottuti! Schifosi, nedri! Guarda qui! Non puoi! Tutto sacco di lardo, faccia di merda! E' finita per finiss'America! Sicuro che questo denaro serva per uccidere i bianco! Quella testa di cazzo si troverà nei guai, fratello! Una volta conoscevo tre tizi, uguali a te e i tuoi amici. Andiamo a facciare per le feste un paio di brutti strugzi! Ci siamo allora esedite? Sì! Io sono nato e cresciuto nei bidoni dei rifiuti!